Ciao, la paura del buio di Måneskin. Io farò una versione acustica, ossia una canzone che voi potete suonare e cantare sia da soli che con gli amici. Ricordiamoci che alla fine l'obiettivo, quando impariamo a suonare la chitarra, non è solo quello di imparare la parte, così, le introduzioni oppure le parti soliste, ma comunque anche quella di cantare un brano dall'inizio alla fine, accompagnandosi alla chitarra. E quindi questa parte, insomma, questa parte qua ho visto in giro, è già stata fatta, noi non la faremo, anche perché cantare sopra questa parte non è un granché. E la canzone originale comincia in sol minore. Noi, per eliminare il barré, cercherò di fare una versione molto semplificata. Utilizziamo il capotasto qui al terzo tasto, se non l'avete non importa, suonate un tono e mezzo sotto l'originale e utilizzate gli accordi partendo dal Mi minore. Troveremo anche un Si settima e noi lo sostituiamo, che è questo qui con il barré, lo sostituiamo con la versione semplificata in questa posizione. Va bene? La prima parte io la farei con un arpeggio, quella composta da Mi minore, Si settima, Do maggiore e di nuovo Si settima. Quella che fa: sento mille voci che parlano, ma sento che dicono, mi guardo allo specchio ed immagino, di essere al circo su una giostra di felicità. Ok? Questa parte come la arpeggiamo? Prendiamo il Mi minore, per esempio. Il pollice pizzica la sesta corda dall'alto verso il basso, l'indice la terza corda dal basso verso l'alto, medio anulare contemporaneamente prima e seconda, quelle più sottili. Quindi pollice, indice, medio anulare, pollice, indice, medio anulare, ok? Sul Mi minore. Una volta fatto così andiamo sul Si settima. Stessa tecnica, il pollice però stavolta pizzica la quinta anziché la sesta dall'alto verso il basso, indice pizzica di nuovo la terza, medio anulare contemporaneamente, queste qua, le prime due, le più sottili, quindi pollice, indice, medio anulare contemporaneamente. Poi abbiamo il Do maggiore, stessa tecnica, pollice, pollice quinta corda, indice terza, media anulare, prima e seconda. Ok, quindi è semplicissimo. Pollice, indice, media anulare, pollice, indice, media anulare, Do, pollice, indice, media anulare, e di nuovo. È molto facile. Proviamo a cantarci su. Sento mille voci che parlano, ma non sento che dicono. Mi guardo allo specchio ed immagino, di essere al circo su una giostra di felicità. E non voglio andare giù anche se non mi diverto più. Finita questa parte con l'arpeggio, passiamo al ritmo. Allora, possiamo fare un ritmo estremamente elementare, così. Con una pennata verso il basso. A volte mi sento un miracolo, a volte ridicolo. Ok, quindi per ogni accordo facciamo una pennata verso il basso, due pennate verso il basso, così. Cambiamo, 1, 2, cambiamo di nuovo, 1, 2, 2. A volte mi sento un miracolo e a volte ridicolo. Poi perdo la testa in un attimo, ma non ditelo in giro. Ok? Questa è la versione semplificata che potete utilizzare per tutto il brano. Oppure potete fare la versione che faccio io,
fa. Giù, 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 su, giù, su. Giù, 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 su, giù, su. Molto veloce. Lo facciamo lentamente. Giù, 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 su, giù, su. E cambiamo. Giù, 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 su, giù, su. E cambiamo. Giù, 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 su, giù, su. E cambiamo di nuovo. Proviamo. A volte mi sento un miracolo, a volte ridicolo, poi perdo la testa in un attimo, ma non ditelo in giro, sono fuori di me. Questa, quando arriviamo a questa parte, cambia la sequenza degli accordi, non sono più mi minore, si settima, do maggiore e si settima, ma c'è una piccola variazione, facciamo mi minore, sol, do, e si settima. Son fuori di me, dai, da, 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 son fuori di me, dai, da, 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 da. Ok, quindi abbiamo mi minore, sol, do e si settima in questa parte. E sempre con questi accordi passiamo al ritornello. Quindi e quindi prendimi, tordimi, toglimi tutto, continuerò a non avere la paura del buio, tanto quando sarò giù per terra distrutto, continuerò a non avere la paura del buio. Continuiamo. E quindi sputami, strappami i vestiti di dosso, continuerò a non avere la paura del buio, e quindi comprami, vendimi, fammi di tutto, e soltanto tu ad avere la paura del buio. Noi no, noi no, io no. Ok? Questa è la parte finale del ritornello. A questo punto la canzone ricomincia da capo con gli stessi accordi di prima, quindi quelle che abbiamo già fatto: mi minore, si settima, do maggiore e si settima. Ricomincia da capo. Io questa parte non la spiego perché l'abbiamo già fatta, sia la prima parte che il ritornello. Poi c'è una variazione verso la fine. Facciamo anche questa parte in cui dice: tu tornerai da me con l'aria stanca, sempre lo stesso ritmo, sempre gli stessi accordi del ritornello. Porterai dei tagli sulle braccia, sei rimasta sola sulla barca, riconosco i segni sulla faccia. E qui ennesima variazione. Tutto e mi minore, si settima, do e si settima, cambia un po' il ritmo, proviamo a fare delle pennate consecutive tutte verso il basso. Tu tornerai, cambiamo, si settima, do e di nuovo si settima.